Salva a tutti Che intro movimentata Come stroncare un intro con un colpo di tosse che in realtà l'hanno fatto Salva a tutti Salva a tutti i barretti di cioccolato Sopra la cassa Mi vedi, mi vedi? Saltello, corri, bravo, corri Corri, non sto correndo, bravo corri, non ho fatto un cazzo io Allora, premessa signori ragazzuoli che ci state osservando in questo istante Mettete mi piace In realtà non dette mettete mi piace La vostra, se l'avete fatto, qual fa la vostra Io conto di ammazzare quel tizio lì Quei tizi lì Sai contare? Devi morire A pugni di via, pugni di pugni di pugni No, dai, fatti prendere a pugni, per favore Dai, dai Io sono bullo Era un team di merda Dai, sono bullo, per favore Dai, prendi la cassa tu Ma io sono bullo, Emilia, devo prenderla io a pugni Dove prendere la spadale, stronzo, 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 vieni qua Io c'ho un bastoncino Vabbè dai, apro le casse Se trovi qualcosa di Bene, ho trovato una scelta Bravo È increíble, dammi la spada Comunque, dicevo C'è anche che mi interrompesse sto figlio di putt Eh, se vedete Di pulcino Di pulcino Se vedete una scritta action sopra Non è assolutamente vero che sto registrando con action Non lo metto io solo per fare pubblicità al programma Perché merita Perché merita Tu cosa hai bisogno di mangiare? Non so, io sto cercando Perché appunto ho notato che l'audio è più pulito È che Anche il video è più pulito Anche Emilia è più pulito Animal beach? Non lo so, ho preso un arco Quello è l'importante Però la mia vita è completa Ma tu sei quello lì lontano Vicino agli alberi Non so, io sto andando a casa Ok, sì Ma tipo c'ho tutto E non so se mi serve tutto Oh, c'è una freccia Quindi potrei Ti uniscoccarla Mi cazzo c'entra musica c'entra Dovente come lo spieghi Di qua Di qua Bravo ragazzo Ambe non l'alto Fermo Perché sei un'oro E no Tu c'è tutto Direi mia freccia D66 Prego beach Ti ringrazio Adentiamo questa cazzupola Rubolasce Rubolasce in ferro sto posto Per la vita E' da Ah, no, non so Non so Adesso sto diamo sopra c'è un ferro che fa schifo comunque sia allora parlavamo di poni esattamente vieni di qua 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 ma qua c'è una cassa emilia qua c'è una cassa ma qua c'è un lingotto di ferro se trovassi altro lingotto di ferro sarei sarei su un poni veramente a sto punto al caponi al caponi sarebbe non lo so il alponia per questo gioco al caponi non so perchè ma c'è una scena ora ne faccio tantissimo la barca la mia vita è veramente una parca hai bisogno di cibo chi è una spada a me c'è un cibo è la meraviglia da me il pollo troppo tardi il mio pollo finiamo di i quali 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 cosa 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 c'è più di casse da queste parti non lo dai c'è l'altra storia non so se si dirigendo da qualche altra parte pollo pollo è più di pollo con la traccia in pietra faccio un tizio giudizio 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 anch'io voglio assiste alla sua morte fermo togli te mi togli sto scoccando la freccia boom minchia che killer minchia minchia c'è un altro comunque qua non per allarmarti beh sì non ti buco qua comunque questa è mia non so c'è qualche armatura buona no perché quello mi mancherebbe senti se c'è un bastoncino e c'è una workbench stiamo a posto cosa la workbench perchè il bastoncino che devi fare sta sopra di noi il tizio cattivo ho capito che devi fare c'ho due lingotti di ferro per te eh dammi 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 la workbench basta fare così ed ecco qua cazzo io ci ho provato c'è so dove sta la workbench ma qua c'è ma ti te cecati di merda io qua vedo qualcosa vedo emilio guarda dove sto io serio non hai visto la workbench eh ho una cassa che sta il grano di utile aspetta cambutare le cose come era contro il ott03 io non dovrei lanciare tutte le asce però che parte a buttare un pezzo di pizza Tu sei pazzo Puzzo Andiamo Allora Mi ha fatto male con la bottiglia Andiamo sopra Sopra mi garba E sopra c'è passato prima il tizio C'è la peste sopra Non ho capito Quelle casse Non sono ancora in pestilenza Oh c'è un tizio là Sono io idiota Oh guarda nel video Ok va bene Non mi fa passare per idiota Ma io ho visto qualcosa di interessante qua giù Lo so grazie Sono interessante però Che cos'è sto specie di pozzo Un pozzo di pozzo Un lingotto Pollo No Un altro pollo E della selce Ti emergi Un pollo Qua niente ha preso quel tizio Scusa è salito Un coglione Un almo di maglia O due frecce Mi rendo conto che in questa mappa Pieno di casse Non ci diciamo mai Se non esploriamo mai ste parti Non mi ricordo mai di sta mappa Questo Cazzo da dire È entrato qua dentro ti Soro Tipo quella cassa sta qualcosa Cosa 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 Che sta cercando di sfuggirci Questa cassa Lo hai aperto Sì andiamo indietro Andiamo indietro Sì italiano Italiano Buono Mentre stato italiano alle 11 sera Mi piace Non tu per caso c'è degli stivalini d'oro in più No No ma siamo rimasti in quattro Ma non abbiamo fatto niente Quattro fumare Quattro briganti Ma effettivamente È stata un po' povera questa No ne faremo un'altra No Sì Giusto per farmi montare Per rompermi il cazzo domani Madonna che quanto ci vuole a montare un hunger game Gay Ne vale la pena Quanto rischio di morte c'è Uh tanto Facciamo così Do una spinta Tu salta Salta e do una spinta Non ci provare mai Ok Fado tu Ah rischio di morte Ah no Zero Basta fare così Uh uh Come stavo per fare Non fare il test Assurdo Gli schiuti morti è zero Buttati Sei riuscito Bravo Definite potrei ammazzarti ora E essere avvantaggiato dopo Non puoi Eh ti dico che c'hanno due tizi qua vicino Quattro tizio Ma fa pure Quattro secondi Io c'ho una zuppa comunque Che non ti darò Perché non riuscirò a dartela Quanti siamo fottuti da una a 20 20 Ah tu scappa verso Scappa fuori Scappa fuori Ma che è fuori fuori No bugia rimaniamo qui Oh ti ho preso Toglia Bugia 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 Io non ti conosco Io non ti dicono E' uno stronzo Perché sei già morto Perché sei già morto Perché a me è capitato contro Quello di tutto Togliamo tutto Incantato Ok Non è colpa mia Quello là Io sono detto Sono un team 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 di merda Team di merda Cosa mi dice Perché qualcosa mi dice Che siamo un team Ma che noi E vai Ho preso tutto Eh scappa Per favore Perché c'è Una carne marcia Una carne marcia Perfetto Stai seguendo Sì Dobbiamo partire completamente Da Ragazzi ha fatto quel tizio Davvero come Tizio come hai fatto Così Porca Danna Wow Wow Sono cattivissimo Sei Dove sei Sono qui Che aiuterò No Ma ancora deve morire Oh ma veramente Che cazzo di vite c'ha No via via Mi mi noto Mi scappa Mi stai seguendo Sì più o meno Perché c'è Cazzo Non lo so Cerca subito Per Per Trovi casse Avere qua Spade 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 Tre spade Stavano Dove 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 Qua Corri Ce ne hai prese Tieni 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 Non so se mai vuoi il doppio Ti fai Doppia spade Perfetto Non c'è un cazzo di niente E vai Però qua sopra Mi sono spaventato Sono ritornutissimi Porca troia Ci hanno praticamente chiuso E in culo Oddio Wow Triple Un ticci di quanto a te Addirittura Un c'è Sì Con un lupo anche Ciao Divertente Mi dici che tu sei più forte Basta che uccidi lui E non il lupo Mi hai visto No Non ti è cagato Sei andato pure via Sei andato Ma ho paura del lupo Perché Anche io ti ho messo benissimo Quante frecce c'ho Ne ho 5 Sei allo spawn Lo so L'ho visto Ma se Ammazza lui Il lupo Continua a vivere Muore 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 Mi sta facendo tipo Potendo un'amicizia E ma il lupo mi attacca Se lo attacchi Il lupo ti attacca Se lo attacca Tecnicamente però Potrei attaccare lui No Non ti vuole attaccare Stanno amichevolmente Capito In che situazione C'è l'amico Mi sta arrivando oggi Gli irrita Ah Quelli No Così colpisco lui Bisogna non colpirlo Che se colpisci il lupo Ti attacca Sono tutti in abbi Potresti ammazzarli benissimo Eh Il tuo alleato col lupo Se ne escessi Se ne escessi Eh cazzo Troppi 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 Non potevo gestirli Non mi faceva manco Svegliere di un cubo Ma che cazzo Il lupo Puffo Idiota Allora ragazzi So benissimo Forse non poteva essere Cioè non è stata una puntata Così movimentata Lutato Poiché sono le 11 di sera E purtroppo è un periodo In cui registrare Diventa un po' difficile Perché abbiamo Tanti impegni Quindi portarvi Comunque sia un gameplay Non è tanto facile Quindi ci tocca Registrare verso le 11 anni In volte E a me montare Appena torno alla scuola Perché poi Mi tocca Andarmene ancora Quindi praticamente Non ci abbiamo quasi Un secondo libro Tutta la settimana Però spero che questo periodo Finisca subito Per subito Hai detto qualcosa Hai detto qualcosa di serio Purtroppo sì Quando è serio È seria la cosa Quindi spero che ci comprendiate Sul fatto Di registrare A questo orario Purtroppo Ma Se dobbiamo portare qualcosa Questo è l'unica Nostra Nostro metodo Per poterlo fare Se volete lasciare un mi piace Se volete lasciare un commento Va tutto bene Esco da nobbi Spero che il video vi sia piaciuto Iscrivetevi se vi piace Comentate Condividete Mettete di like E salizzo a tutti Anche dei miei Soprattutto a te Ciao Ciao